Troviamo in territorio di Pulfero, dove ieri sera è venuto alla luce un focolaio, un principio di incendio che poi appunto durante la notte e questa mattina si è trasformato in un incendio vero e proprio. Parliamo di uno dei versanti del Monte Mia, a ridosso tra confine italiano e confine sloveno. In queste ore sta operando sul posto un elicottero inviato dalla Protezione Civile che fa tappa nel sottostante torrente per rifornirsi appunto di acqua. Ha già fatto una decina di lanci, la zona appunto si trova alle mie spalle, a ridosso del confine di Stupizza. È un luogo impervio dove le persone faticano ad arrivare, quindi ci vuole per questo un mezzo aereo e nello specifico un elicottero. Non ci sono pericoli per le abitazioni, è solo una porzione di bosco che comunque ovviamente va tutelata, e quindi per quello la Protezione Civile è intervenuta sul posto. Quindi la situazione non preoccupa in questo momento da Pulfero. L'incendio come detto è scoppiato in una zona piuttosto impervia e lontano dai centri abitati. E buone notizie anche da Drenchia, dove il focolaio, l'incendio che si era sviluppato ieri è stato domato, quindi è sotto controllo e non ci sono nemmeno lì pericoli per la popolazione.